Cari telespettatori, ben ritornati con noi, naturalmente con FNP CISL, Sindacato dei Pensionati della CISL, e parliamo della situazione che si sta configurando alla luce delle tante novità che sono avvenute anche nel breve periodo. Non solo all'interno del sindacato si chiude il grande periodo dei congressi con il rinnovo delle cariche dirigenziali, ma anche i rapporti che il sindacato vuole instaurare o rinsaldare con il territorio, quindi anziani al centro con le istituzioni territoriali per avere una sanità migliore, servizi assistenziali migliori, insomma una maggiore agire nel territorio per il benessere delle persone e dei pensionati che purtroppo, lo sappiamo, ci avete scritto anche in numerosi, stanno soffrendo molto alla luce di tutta questa panoramica che si è venuta a configurare. E abbiamo il piacere di riavere qui con noi in studio Tina Cupani, segretaria generale FNP del Veneto, grazie di essere qui con noi, con cui ci congratuliamo perché ufficialmente segretaria, quindi si è chiuso il congresso ultimo, quindi elezione e rinnovo ufficiale, cioè rinnovo, carica ufficiale, quindi ben arrivata. Grazie, grazie anche per l'augurio perché sarà un periodo di lavoro. Bisogna attrezzarsi e partire. Lei comunque aveva già preso in mano la situazione, quindi ormai ha ben chiare quali sono le dinamiche, le problematiche e i territori, perché ogni territorio è a sé stante. Certo. Cosa vuol dire lavorare con i territori? Lavorare con i territori vuol dire farsi carico di tutte le loro esigenze, di tutte le loro criticità e coordinare, essendo di supporto e creando anche quelle relazioni con la regione, con la CISL a livello regionale, affinché tutto quello che loro vivono nel territorio come difficoltà, come criticità, veda nella struttura regionale un accompagnamento, un supporto e una regia, perché sono i nostri segretari territoriali, sono i nostri operatori, sono i nostri volontari, quelli che impattano quotidianamente con il mondo degli anziani, con il mondo dei pensionati e con il mondo anche di tutte quelle persone deboli e fragili che devono gestire molte criticità e che vedono nel rapporto con lo sportello, con l'accesso alle strutture della CISL, un modo per rappresentare i problemi, cercare soluzioni, ma anche per parlare, per dialogare, per raccontare, perché c'è tanta solitudine, c'è tanto bisogno di percepire, lo dicevo anche nella mia relazione al congresso, che qualcuno si sta prendendo cura perché la pandemia sta cercando di fare qualcosa, questo è importante. Sì, perché la pandemia è stata devastante. Allora, riprendiamo poi questi temi, però volevo appunto, come dicevo, il congresso ha avuto un titolo emblematico, Esploratori del futuro. In realtà dietro queste parole ci sta un lavoro importante, una proiezione anche del vostro lavoro. Sì, esplorare il futuro significa partire dal nostro vissuto, dalle nostre esperienze, da tutto il lavoro che abbiamo fatto finora, e saper leggere il contesto e capire che qualcosa è cambiato dopo la pandemia, e quindi paure e quindi fragilità, ma anche una sanità che non è più quella di prima. E significa anche però rendersi conto che c'è anche un andamento demografico di cui bisogna tener conto, e se non agiamo ora, visto che le nostre istituzioni danno un po' l'idea di non averlo ancora percepito bene, se non agiamo ora con progettualità, con analisi, con programmazione, che non può che passare che attraverso i tavoli con le istituzioni, con la regione, con i comuni e con tutti quelli che in qualche maniera le ASL gestiscono la vita con i loro servizi dei nostri pensionati. Quindi noi dobbiamo partire dalle nostre esperienze, però essere proiettati verso un domani
che noi dobbiamo saper gestire e programmare fin da ora in modo che i nostri giovani, per esempio, o i pensionati fra 10 anni si trovino con meno problemi rispetto a quelli che noi adesso stiamo vivendo. E che in proiezione, se non si fa niente, potrebbero diventare insormontabili. È troppo tardi, esatto, troppo diventa tardi, troppo tardi. Lei prima accennava una crescita demografica, io chiedo dalla regia se mettiamo in onda popolazione veneta 2020-2021, proiezione eccola qua 2050. Questo spaccato sono ben chiari dei numeri che possono anche preoccupare in certo qual, cioè da un lato è bene, vuol dire che c'è la qualità di vita è maggiore, aspettativa di vita è maggiore, c'è maggiore sanità, però la fettina viola dal 12% che sono gli over 75 passa al 22%. Sì. Mentre abbiamo una leggera discesa dei 30-40enni che sono la forza lavorativa in essere dal 26% al 23%. Non sono buone, non è una buona situazione, anche perché poi cresce fascia 65-74 dall'11 al 13. Che cosa dice di questo spaccato? Ripeto quello che ho appena detto, che bisogna agire ora. Guardi che gli over 65, se noi teniamo conto anche degli over 75, è vero. Passano dal 23 al 35%. Qui c'è tutto uno spazio di analisi, di progettualità che può riguardare l'invecchiamento attivo, cioè quale percorso noi mettiamo in atto affinché queste persone abbiano una vivibilità sostenibile, che abbiano una socialità, che trovino una medicina di base attenta alle loro necessità, e però stanno bene, e quindi garantire una vita serena e una vita sana. E quindi questo è un percorso che noi dobbiamo attenzionare fin da adesso con nostre proposte. Poi c'è l'altra fetta di quella grafico che lei mostra, che riguarda gli over 85. Gli over 85 entro il 2050 raddoppiano. Infatti. Raddoppiano, questo significa che essere over 85 statisticamente si è in una percentuale altissima di non autosufficienza. E quindi se io devo affrontare il problema della non autosufficienza, tenendo conto che è previsto che ogni anno circa 5.000 nuovi nostri anziani entrano in questa fascia di età, capirà che non aver programmato, non aver rivisto il sistema sanitario, non aver messo a sistema tutta l'organizzazione delle RSA pubbliche e private in modo che siano in grado di accogliere, di accudire questi nuovi anziani in situazioni di non autosufficienza, la cosa è molto complicata. Ci vuole un percorso, e l'abbiamo detto anche l'altra volta quando sono stata qua, di formazione per gli assistenti familiari, per tutte quelle figure di cura che hanno bisogno di formazione, che hanno bisogno di essere accompagnate, e c'è bisogno anche di un percorso formativo nuovo che preveda figure che possano svolgere negli anni a venire, e saranno sempre più richieste, la mansione di cura alla persona, sia all'interno delle strutture pubbliche e private, quindi case di riposo o ambienti dedicati, ma anche nei confronti delle famiglie e dei familiari, perché se un familiare sa che l'assistente familiare, usiamo la parola badante, è preparata, è formata, è chiaro che è anche più sicuro, perché sa che c'è una figura preposta, ma che comunque sa come si deve relazionare, come deve accudire l'anziano. Ed è per questo che se non ci muoviamo ora rispetto a quella proiezione che abbiamo visto, dopo ci troviamo nella situazione di oggi impreparati. Tra l'altro c'è da dare anche dignità, secondo me, a queste figure. Cioè, dare dignità vuol dire un equo riconoscimento economico per chi lavora nelle strutture, eccetera. Nel privato, vabbè, lì bisogna valutare, perché il privato arriva fino a un certo punto, poi con le pensioni che ci sono molti non possono neanche permettersi un supporto, e in proiezione futura secondo me la vedo ancora più difficile. Però dare dignità a una professione vuol dire tante cose, con i corsi di formazione, perché in modo che possano dedicarsi anche persone più giovani, non solo chi viene dall'estero, estrema ratio, non posso
posso fare altro e mi metto a fare la badante, con un lavoro delicatissimo, perché è veramente delicatissimo, hai a che fare con persone anziane che possono avere delle patologie, forme di demenza, insomma sembra assurdo veramente che noi nel 2022 siamo a questi livelli. Sì, il fatto che noi vorremmo anche, l'abbiamo fatta come proposta, che per quanto riguarda alcune tipologie di malattie tipo l'Alzheimer ci fossero anche dei luoghi dedicati, quindi non fossero le solite case di riposo. È che noi li abbiamo, tutte le persone che come professione sanitaria sia nel pubblico che nel privato hanno dato una mano importante durante questa pandemia, li abbiamo trasformati da eroi in figure figure non positive, e qualcuno l'ha vissuta talmente male che sta cercando di cambiare anche tipo di lavoro, e qua ci vuole tutto un intervento anche nei confronti dei media, nei confronti del sentito dire, perché dobbiamo tanto a loro. E dispiace che molte figure professionali preparate, bravissime, se ne stanno andando, sia per i carichi di lavoro che sono insostenibili, stipendi non adeguati, ma anche perché hanno un po' visto negli ultimi mesi una sminuzione del loro ruolo, e quindi ne sono rimasti male e hanno preferito anche cambiare lavoro. È un peccato. Invece noi dobbiamo motivarli con una formazione adeguata e con una valorizzazione di quella professione, quindi istituiamo la professione sanitaria anche per la cura alla persona. Infatti questo sarebbe importante. Tra l'altro volevo chiedere, ma siccome quando parliamo di queste situazioni alla fin fine tira una riga, servono soldi, del PNRR che si occuperà anche a una buona parte dedicata al mondo degli anziani e dei pensionati, strettamente legati però al territorio e agli enti locali, che cosa è previsto, che cosa ravvedete lì? E purtroppo il PNRR, sia nella missione 5 che riguarda l'aspetto più sociale, che missione 6 che riguarda proprio la sanità territoriale, di per sé non prevede l'assunzione, cioè la copertura del costo del personale, quindi però è possibile mettere in atto tutte quelle che sono le azioni di formazione, adeguati percorsi formativi strutturati all'interno magari di una regia regionale o provinciale che in qualche maniera qualifichi il loro percorso, lo riconosca come titolo da spendere e in qualche maniera dia dignità loro. Quindi programmare la formazione, definire queste figure ci sta, purtroppo non ci sta l'assunzione diretta del personale, ma lì c'è anche un ulteriore finanziamento sul sistema sanitario nazionale che è venuto fuori con la legge di bilancio, che può andare incontro anche a queste necessità, però insomma intanto. PNRR, la accennava, vedevamo appunto in onda, chiedo appunto alla regia di rimetterlo, sì. Quest'altro spaccato degli 87,4 miliardi per gli enti locali, per sì. capire come verranno suddivisi. Vuole darci una mano a illuminarci? Allora, sì, lì è il grafico che voi vedete rappresenta quello che sarà l'investimento per quanto riguarda quello che ci riguarda in modo particolare, che è la sanità e il socio e l'inclusione. Quindi noi abbiamo di importante quel 20,5 che ci riguarderà, e possiamo noi fare proposte, perché si tratta di mettere in atto tutti quei percorsi per l'inclusione. Dentro ci sta anche l'invecchiamento attivo, ci sta la gestione delle fragilità, ci sta anche tutta l'assistenza domiciliare e quel fetta di 14 che invece si può utilizzare per quanto riguarda la salute. E questa è molto importante perché permette lo sviluppo anche dell'azione nostra di concertazione sociale nei comuni, perché è dedicata quella fetta lì di risorse al rafforzamento di tutta la sanità territoriale. Quindi da una parte il comune che mette in atto, rafforza i servizi sociali del welfare, e lì
raccogliere i bisogni, capire le nuove fragilità, vedere verso dove noi possiamo indirizzare le nostre proposte, quindi perché sì, lei diceva prima torna centrale il territorio, perché è dal territorio, è vivendo nel territorio che si percepiscono i bisogni, si percepiscono le necessità e bisogni anche che si possono vedere, ma visibili, ma anche quelli invisibili, delle persone che per esempio non vediamo più da un po', delle persone che prima si ritrovavano nei centri sociali, si ritrovavano in gruppi anche di riferimento. Intercettarli quindi. Bisogna intercettarli perché la paura li ha resi timorosi, si sono rinchiusi in casa, sono quelli che non socializzano, sono quelli che non si recano più a fare le visite di controllo perché hanno paura, sono quelle figure che anche a causa delle nuove povertà e non potendo accedere alle prestazioni sanitarie pubbliche non hanno nemmeno i soldi e la possibilità di accedere alle prestazioni sanitarie private perché troppo costose, però sono là. E se non li andiamo a cercare, se non cerchiamo di capire attraverso la rete locale, attraverso anche il volontariato, perché il terzo settore, le associazioni di volontariato sono importantissime, perché loro hanno i contatti con queste persone, sanno dove sono e bisogna andarle a cercare, perché altrimenti solitudine su solitudine diventano sempre più chiuse in se stesse ed è brutto sapere di non essere in grado di intercettarle. Però non è una cosa semplice, perché effettivamente quando una persona si rinchiude anche lì andarla a trovare a casa, bisogna che ci siano dei servizi molto organizzati, molto presenti, capillari sul territorio, instaurare un rapporto di fiducia, comunicare con queste persone perché c'è diffidenza. Ed è per questo che è importante il livello territoriale. Lei mi chiedeva prima perché a livello territoriale, perché a livello della conoscenza diretta, dell'informazione che ti arriva dal vicino, dell'assistente sociale che comunque prima aveva una mappatura della realtà di chi aveva bisogno nel proprio territorio e che si rende conto che alcune figure che prima magari contattavano, a cui loro erano di riferimento come struttura sociale del comune, non le vedono più, non le percepiscono più. Ci vuole anche l'ambiente delle conoscenze personali di chi è in un condominio o chi è la vicina che vive da sola e che non la vede più. Dobbiamo tutti darci una mano, ma dobbiamo intercettarli. Tra l'altro qua parliamo per il Veneto, dove per lo più ci sono tantissimi piccoli comuni. Sì. Però ci sono anche delle città metropolitane. Esatto, città importanti, perché la stessa Padova, anziché Mestre, passiamo comunque per una Verona, sono città importanti dove ci sono delle aree, dei territori più anziani di altri, dei quartieri dove risiedono più gli anziani, i figli sono andati via, eccetera. E non è così semplice, perché noi proprio le istanze, le domande che ci arrivano anche via mail sono da comuni grandi. Contrariamente a quanto uno si immagina, no? Dice il comune piccolo, abbandonato a se stesso, no, sono da comuni grandi dove dici ma caspita, dovrebbe essere tutto organizzato, invece la persona si sente più sola. Sì, qua ripeto, il volontariato ci aiuta molto. E anche il coordinamento donne, perché noi abbiamo un coordinamento donne, anche quello ben radicato nel territorio. Poi le donne hanno anche delle sensibilità diverse, percepiscono anche immediatamente alcune situazioni, alcune difficoltà. Noi è questa rete che dobbiamo utilizzare per intercettarli, però non è sempre detto che nelle grosse città o nei quartieri questa percezione e il cercare di incontrarli viene meno, perché a volte succede per assurdo che in questa realtà magari ci siano modelli di volontariato, di segretariato sociale, di portierato sociale, come stanno facendo, sperimentando in alcune realtà, in cui comunque li intercettano.
E quindi l'importante quindi eventualmente anche, che, siccome c'è l'FNP CISL che si occupa anche di questo, col coordinamento certo donne, sì. Se delle persone ci seguono, si sentono sole, hanno bisogno di qualcosa, chiamare, c'è le rubriche telefoniche anziché internet, sì, che giustamente sì, tanti dicono noi non lo usiamo, va bene, è vero, però sulle rubriche telefoniche trovate i numeri telefonici, farsi segnalare. Ecco, insomma. Questo, noi siamo lì, siamo attenti alle necessità e quindi abbiamo sportelli insomma dappertutto, quindi noi abbiamo... Quando voi parlate di contrattazione sociale, cosa intendete dire? Perché su questo puntate molto. Sì, perché la contrattazione sociale è quella che rafforza, partendo dal criterio della sussidiarietà, magari un termine un po' anche difficile da capire, da spiegare, cioè più si è vicini al territorio e più si è in grado, raccolte e analizzati i bisogni, di fare le proposte che siano funzionali, perché funzionali alle aspettative e alle esigenze del territorio. Quindi la contrattazione sociale, che è di solito di comune o di ASL, o anche noi chiediamo di relazione con i comuni rispetto alle strutture sanitarie, che può essere anche case di riposo, certo, che sono alle dirette gestioni degli enti locali. Allora noi abbiamo la possibilità, una volta intercettati i bisogni, di fare delle nostre proposte per trovare delle soluzioni. Quindi noi dobbiamo utilizzare questo strumento non per presentarci là in una logica di contrapposizione, ma dire: tu comune hai la necessità, tu ente locale hai la necessità, tu ASL hai la necessità di garantire la copertura e dei bisogni di chi vive nel tuo comune. Ci siamo anche noi che abbiamo la stessa identica necessità, lavoriamo insieme per andare incontro alle loro necessità, lavoriamo insieme come? Programmando e progettando insieme, quindi sappiamo quali sono i bisogni, programmiamo come intervenire, progettiamo, perché se rimane tutto sulla carta. Brava, poi, infatti, andiamo a se io faccio un verbale d'intesa, se io faccio un accordo che sulla carta mi rimane lì, una volta che l'ho pubblicato nei siti dedicati non esco come risultato, quindi per quello per noi è importante. Perché vogliamo anche essere a quei tavoli propositivi, e noi iniziamo all'interno della CISL e della FNP, vogliamo iniziare percorsi di formazione in modo che i nostri dirigenti sindacali che vanno a quei tavoli sono preparati, conoscono le norme, sanno cosa si può utilizzare all'interno di un PNRR, va preparato. Noi formeremo i nostri perché siano preparati. E noi siamo sicuri che lavorando insieme per raggiungere l'obiettivo, che è andare incontro alle difficoltà e quell'aver cura delle persone, che non metterò mai di dire, che per me vuol dire aver cura di tutti, certo, vuol dire aver cura del bambino, dell'infanzia, perché la nonna comunque lo deve accudire, lo deve seguire, delle persone con disabilità, vuol dire anche aver cura del territorio, dell'ambiente. Quindi ci vogliamo prendere cura di tutto e il PNR, la concertazione sociale, ci permette di farlo. Questo è importante. A livello nazionale, pochi punti, però per voi sono stati toccati anche in occasione del congresso, sì, peraltro, perché avevate le rappresentanze nazionali, anche del sindacato stesso, dell'FNP. Che cosa i punti salienti? Che voi noi abbiamo qui 3 punti che abbiamo rappresentato come nostre conquiste nell'ultimo mese. Cioè, sulla riforma previdenziale noi riteniamo che l'obiettivo è sempre quello di garantire una flessibilità in uscita, ma soprattutto di lavorare fin da ora affinché le retribuzioni, perché si è sindacati confederali, se noi non lavoriamo fin da ora affinché le retribuzioni siano retribuzioni che non solo permettano oggi di vivere in maniera sostenibile, ma un domani di avere anche una pensione sostenibile, e quindi lavori adeguati
da un punto di vista economico retribuiti giustamente e no precarietà, perché così mi costruisco un futuro previdenziale. Per quanto riguarda poi il fisco, noi abbiamo portato a casa la revisione delle tabelle, ne avete parlato qua in altre trasmissioni. Quello che ci preoccupa adesso è che l'aumento dell'inflazione, il dato di gennaio è di un 4,8%, che è un dato impressionante, accompagnato dall'aumento delle bollette, sta facendo venir meno la rivalutazione delle pensioni che noi avevamo portato a casa come risultato, sta facendo venir meno una fiscalità meno aggressiva, perché adesso il problema è questo. Quindi anche in questi giorni noi stiamo insistendo soprattutto sulla questione delle tariffe delle bollette, che si prenda in mano subito la situazione. Al di là della revisione di un piano energetico nazionale, quello deve essere fatto, è tardi, va bene, sì, certo, cominciamo, però noi stiamo mettendo in difficoltà gli anziani che vivono soli, famiglie, i piccoli esercenti, che si vedono arrivare le bollette raddoppiate, quindi lì bisogna fare un intervento immediato. Noi abbiamo proposto di intervenire togliendo l'accise su queste bollette di chi ha questi redditi bassi, e cercando anche di togliere il più possibile tutti quegli oneri accessori che non sono legati al consumo ma che fanno parte dell'incremento sulla fiscalità. Almeno per un periodo, per venire incontro. Almeno sì. Poi in questo momento questo costo sulla fiscalità lo ripartiamo, lo spalmiamo in altre fasce reddituali che hanno meno impatto rispetto a chi si trova con queste bollette. Certo, no, ma infatti un pensionato dedica tutta la pensione solo a pagare le bollette, oppure non si riscalda, non accende le luci, cioè diventa il paradosso. L'altra cosa importante è la legge sulla non autosufficienza, sì, vero? Sì, noi abbiamo, guardi, è proprio uscita in questi giorni il disegno di legge, e quindi questo ci dà un po' di soddisfazione. Noi siamo riusciti come pressione sindacale ad arrivare fino a 850 milioni di investimento nella non autosufficienza dal 2022 al 2025, e avevamo detto non ci vuole solo il finanziamento, però bisogna partire anche con una proposta normativa, ed è proprio di questi giorni il disegno di legge che è uscito. Adesso ci sarà tutto un percorso di analisi, di approfondimento, anche di schede tecniche, a noi ci è arrivato ieri, e ci sono molte anche delle nostre richieste, delle nostre proposte che sono all'interno di questa discussione. Quindi magari potremmo affrontarla anche in proseguo, perché quello andremo a spiegarlo meglio, anche perché il tempo è volato, siamo giunti al termine. No, ci tengo, ne parleremo ancora, perché effettivamente questa riguarda tantissime persone. Così le manderò al mio collega di segreteria. Ecco, allora entreremo nel merito specifico, esatto. Allora, la ringrazio ancora, segretaria, di essere stata qui con noi, di aver illustrato ai nostri telespettatori tutti gli aspetti salienti, sono molto importanti, di aver anche sollecitato in qualche modo, e con questo noi cogliamo l'occasione per ribadirlo, l'importanza di farsi presenti. Quindi voi chiamate le sedi dell'FNP-CISL, fatevi supportare, appalesate i vostri bisogni, le vostre esigenze. Insomma, esistono delle persone che si dedicano per lavoro, per professione a questo, sono competenti, preparate, possono darvi una mano in qualsiasi ambito, non siete soli. Questo è un po' il messaggio che voi volete mandare, e voi state lavorando per aiutare tutti quanti in tanti modi anche complessi, che riuscite a semplificare al massimo, ma non sono così semplici, ma l'importante è che ci sono persone che si occupano di voi. Grazie ancora segretaria, grazie alla collaborazione FNP-CISL, ci ritroviamo prestissimo, e intanto buon proseguimento, grazie.